Oggi qui in Argentina con il presidente Jimmy Morales, che è stato presidente del Guatemala, è stato considerato un po' un outsider della politica e oggi vorrei farle questa prima domanda, presidente. È riuscito più lei a cambiare il sistema o il sistema lei? Creo que ni el sistema a mí ni yo al sistema. Credo che né il sistema ha cambiato me né io ho cambiato il sistema. 4 años, que es el término de gobierno en Guatemala, muy poco para poder cambiar un sistema. 4 anni sono troppo brevi per poter riuscire in Guatemala a cambiare il sistema. Sin embargo, creo que sí logramos tomar decisiones importantes. E nonostante questo, però, siamo riusciti a prendere delle decisioni importanti. Por ejemplo, logramos expulsar a una comisión internacional de la ONU del país. Siamo riusciti a mandare via una commissione internazionale dell'ONU che risiedeva nel paese. Nosotros la habíamos invitado, pero abusó de su poder y se metió en temas de Estado. Noi l'avevamo invitato, ma ha abusato del suo potere, del suo ruolo e si è messa, diciamo, a parlare di questioni statali. Por ejemplo, también el retorno de nuestra embajada en Israel, de Tel Aviv a Jerusalén, marcó un hito histórico en la política exterior del país. La politica estera della nazione ha marcato anche un segno, il trapasso, lo spostamento dell'ambasciata nostra da Tel Aviv a Gerusalemme. Logramos ir a una consulta popular para solventar un problema territorial con Belice. Siamo riusciti a fare una consultazione popolare per un tema di territorialità con il Belize. Que es un problema que tiene más de 200 años de historia. È un problema, una problematica che porta già molto tempo, circa 200 anni per risolverla. Presidente, lei nella sua campagna elettorale impostò tutto sulla lotta alla corruzione e le posso chiedere qual è stata la battaglia più difficile nella lotta alla corruzione? Usted ha llevado adelante una lucha contra la corrupción. ¿Cuál fue la batalla más fuerte que ha tenido que enfrentar contra la corrupción? La misma comisión de ONU que decía estar contra la corrupción se convirtió en el ente más corrupto del país. La stessa ente dell'ONU che diceva di essere contro la corruzione è stato uno degli uffici più corrotti della nazione. Presidente, lei prima ci ha parlato di questa scelta politica, ma non solo, di trasferire l'ambasciata da Tel Aviv a Gerusalemme, seguendo la decisione anche del presidente Trump. Ma le posso spiegare, provi a spiegarlo agli italiani, perché ha fatto questo? Ha elegido de llevar la embajada, ¿no? De Tel Aviv a Jerusalén, también un consejo era consejo de Trump. Nos explica a nosotros los italianos, ¿cuál fue el motivo real por el cual quiso hacer este gesto? Pues Guatemala, Uruguay y Perú fueron protagonistas en 1947. Guatemala, Uruguay e il Perù sono stati protagonisti nel 1947. 1947, cuando la UNSCOP de Naciones Unidas decidió la creación de 2 estados. Quando l'UNSCOP in quell'anno ha deciso con le Nazioni Unite di fare 2 stati. El Estado judío palestino y el Estado árabe palestino. Il fare lo Stato giudeo palestinese e arabo palestinese. Y fueron 9 presidentes de 1947 a 1980 en Guatemala. Dal 47 al 80 nel Guatemala. 9 presidentes avalaron que la embajada de Guatemala se aperturara en Jerusalén. 9 presidenti hanno, diciamo, appoggiato questa apertura a Gerusalemme dell'ambasciata. Y no solo apoyaron, sino que la primera embajada se abrió en Jerusalén. E non solo hanno appoggiato, ma è stata aperta la prima ambasciata a Gerusalemme.
Por una resolución Sí. del Consejo de Seguridad de la ONU, Guatemala fue obligada a mover su embajada de Jerusalén a Tel Aviv. Per una risoluzione dell'ONU, il Guatemala è stata obbligata a trasferire da Gerusalemme a Tel Aviv l'ambasciata En 1980. nel 1980. 80. Cuando Estados Unidos dice que reconoce a Jerusalén como capital, Quando gli Stati Uniti riconosce a Gerusalemme come capitale, yo hago una introspección hacia la política exterior guatemalteca. io cerco di guardare dentro della politica guatemalteca, La original política guatemalteca quella che riteniamo originale guatemalteca. era el apoyo a la causa israelí. Era quello di appoggiare la causa, le lotte di Israele. Entonces creí que era coherente, que era justo y que era correcto retornar, y por eso se llama retorno, la embajada. Perciò ho creduto che era corretto, giusto di poter far ritornare questa ambasciata. Por eso no es traslado, es retorno. Perciò non è un trasferimento, ma un ritornare. Tra l'altro ho tra le mani un libro che ha scritto il presidente Morales che si intitola proprio così, Il ritorno, il trasferimento che è avvenuto nuovamente dell'ambasciata da Tel Aviv a Gerusalemme, e il presidente ci ha dedicato un libro su questo. Vede, lei ci ha spiegato un po' le ragioni storiche e politiche, ma io so che nella sua vita e nel suo pensiero e nella sua azione c'è anche una motivazione spirituale, una convinzione legata alla fede. Quali sono i principi cristiani e valoriali legati alla fede che ha portato nella sua politica? En la política, durante su mandato, su presidencia, ¿cuáles fueron los valores cristianos que lo han motivado a hacer política? El amor, amor a la patria, amor al prójimo. En la política uno debe abandonar su beneficio para poder ayudar al prójimo. Nella nostra politica è stato proprio un punto l'amore per la patria, l'amore per il prossimo, e questi sono stati dei cardini. En mi caso, dejé la comodidad de la comedia, de la comunicación, de la empresa, para ir a recibir mucha crítica, ir a recibir mucha calumnia, ir a recibir todo tipo de maledicencias por servir a la patria. Nel mio caso ho lasciato la commedia, la impresa, ossia il benessere economico, per andare a servire, e questo mi ha comportato comunque tante calunnie, dicerie e anche problemi personali. Presidente, le voglio chiedere proprio questo. Si discute molto dell'impegno in politica degli evangelici e di quanto questo mondo sia vicino ad alcune figure politiche. Le posso chiedere quali secondo lei sono i rischi di questa vicinanza tra fede e politica? Lei che l'ha vissuto da dentro. Se discute mucho de que un cristiano entre en política. Hay como quien lo ve también mal, ¿no? Entonces, ¿cuáles son esos riesgos, ¿no? ¿Cómo ve usted que un cristiano pueda estar influenciando en la vida social de una nación? Yo creo que no es cierto. Yo creo que es una percepción que alguien planteó come una proibizione para il evangelico. Io credo che questo non sia certo, è come che se qualcuno avesse messo uno standard che questo non si dovrebbe fare quando uno è una persona evangelica. Tenemos muestras de ello, la historia de José, un hombre que Dios preparó y llegó a gobernar a la par de Faraón. Abbiamo la storia di Giuseppe, un Dio che vede a questo ragazzo e lo addestra per poter stare nella casa del faraone. El caso de Moisés no solamente saca y libera al pueblo, sino que emite leyes.
Nel caso di Mosè vediamo invece che non solo è un uomo che libera un popolo, ma che è coinvolto nel poter ricevere e trasmettere la legge. El rey David dice que no ha habido corazón como el del rey David, y dice también la escritura Dice la Bibbia che il re Davide, non si è trovato un cuore come quello suo. un corazón como el de David no había, y dice la escritura que cuando el justo gobierna, el pueblo goza, y cuando el malo gobierna, el pueblo sufre. Quando la Bibbia dice, fa riferimento anche quando un giusto governa il popolo gioisce e invece quando l'ingiusto governa il popolo soffre. Entonces, creo que ya con esta argumentación puedo plantear de que al contrario, la gente buena debe participare in politica. E questo ci mette nel punto di argomentare che le persone che hanno un cuore buono devono essere coinvolti in politica. Y me ayuda con la primera pregunta que me hizo. E questo mi dà anche l'assist per ritornare alla prima domanda. ¿El sistema Sí. cambia a la persona o la persona puede cambiar alguna parte pequeña, aunque sea del sistema? Il sistema può cambiare la persona o anche la persona può essere in grado di cambiare qualche parte del sistema. Presidente, lei diciamo è conosciuto perché lei ha saputo parlare alle persone e le persone hanno creduto nel suo messaggio politico. Presidente, usted lo conocen porque es un hombre que supo hablar a las personas y ellas reconocieron lo que usted le estaba diciendo, ¿no? Al pueblo. Ma quanto è stato difficile invece gestire il potere? Pero cuánto fue difícil, por otro lado, gestionar, o sea, gobernar el poder. Difícil. È Muy difficile, molto difficile. Un padre de familia tiene 3 hijos y una esposa. Y los 4 quieren cosas diferentes. Un padre di famiglia, 3 figli, una moglie ed tutti e 4 hanno bisogni completamente diversi. Y cuando y no puede atender todas las necesidades al mismo tiempo. E quel padre non potrà rispondere a quei bisogni allo stesso momento di 4 persone. Empezando por el presupuesto. A veces no alcanza el dinero. Iniziando dalla parte economica, spesso non bastano i soldi. El tiempo. Si quieren ir a distintos lugares, imposible. Il tempo, se vogliono tutte e 4 andare a diversi posti, non hanno il tempo per farlo allo stesso momento. Ahora, 20 millones es difícil, pero hay que hacer las cosas bien y el resultado se ve al final del término. 20 milioni di persone sono un buon numero, però il segreto è fare le cose bene e le risposte, il risultato si vedranno alla fine. Presidente, senta, concludiamo con questo, poi le faccio un'ultima domanda. Il ruolo dell'America Latina nelle sfide globali, cosa pensa e quale sarà? El rol de la América Latina en el escenario global. ¿Cuál es y cuál va a ser? Continente joven, Continente giovane, apartado de los 3 continentes pujantes. Lontano da 3 continenti che spingono parecchio. Entonces, creo que va a aportar recursos. Perciò crediamo che porterà delle risorse Y el recurso más importante es el recurso humano. e le risorse migliori che abbiamo sono quelle umane. Si nosotros logramos educar de forma correcta a nuestro continente, Se noi riusciamo ad educare correttamente il nostro continente, tenemos una oportunidad por sobre el viejo continente. abbiamo un'opportunità al di sopra per questioni di età con il vecchio continente. Incluso con Estados Unidos y Canadá, que es población demasiado adulta. Anche se vogliamo guardare la popolazione adulta degli Stati Uniti e del Canada. Presidente, le posso chiedere questo come domanda finale?
Siamo in un momento difficilissimo della storia dell'umanità, guerre, eventi di guerra, no? Che si diffondono nel mondo. Ma lei è più ottimista o pessimista sul futuro dell'umanità? Hay vientos de guerra y la pregunta es, ¿usted es optimista o pesimista en relación a lo que viene el futuro? Buena pregunta. Buona la domanda. Mi teología me hace ver el mundo positivamente. La mia teologia mi fa vedere il mondo in modo positivo. Mi naturaleza humana me hace ver un poco pesimista el futuro. E invece la mia natura umana mi detta un'idea invece negativa del futuro. Pero como la fe es fuerte, quiero creer que las cosas van a ser mejor y tenemos que trabajar duro por ello. Però la mia fede mi detta una parola che il futuro sarà migliore, perciò dobbiamo lavorarci. E possiamo dire anche che possiamo pregare, Presidente, no? Pregare. Pregare. Pregare, Molto Presidente. pregare. Amen, amen. Dio la benedica e grazie per questo tempo. Dios la bendiga y gracias por este tiempo. Muchas gracias y un saludo a toda Italia. Les queremos, les admiramos y los necesitamos en el Mundial. Grazie per questa intervista, un saluto all'Italia, vi vogliamo bene, vi teniamo nel cuore e abbiamo bisogno che tornate al Mondiale. Forza Italia, grazie. Forza Italia. Grazie Presidente, grazie.